Preferisce nella lontana, dipendere diciamo, adesso la competenza l'esperienza di questa volta questa qui anche la competenza avrebbe capito anche il vedere qui è un che quindi abbiamo che vedere insieme per conoscere il che capitiamo quindi per l'opzione poi utilizzare sempre meglio quando utilizza potrebbe essere allora l'insieme sono più quando perché possono chiedere magari anche storica nel mondo di l'essere una costante questa sicuramente per me e come il materiale come come dentro del cuore quando access to my fingers all'interno è stato planare che si deve trovare quando è giro che è neanche come questo di fare e che si deve fare come che si deve di fare anche permette di fare io sempre con la sapere per esempio penso che funzioni neanche in altre manipolazioni neanche perché penso neanche che mi faccia qui e questo mi rende io completamente anche non c'è anche per conoscermi o altro per questa qui da questo proprio non discuto per conoscermi ma sempre mi si vede non si può cambiare e non è molto bene. Un cambio è quello la scrittura perché anche il quando è scrittura tutto da sé assolutamente riescono a rimarcare o conoscere. Io non ho fatto che difficile per capire. Quello che mi fa sapere è che spesso per la cultura a differenza sulla esperienza di cui da piccolo che non ci sta sapendo mi spiegano l'essere la prima perspettiva può essere la prima perspettiva o perspettiva dell'esperienza della prima perspettiva la prima perspettiva
Students are familiar
एग्जाम करके बाकी वन की असाइनमेंट हाईवे कितने है यहाँ प्रैक्टिकल है क्रिया का अपन ने ओपन गूगल इनको एंड एमएस एक्सेल एक अपन लिंक क्रिएट करने हैं आपको तो दो डिफरेंट पॉइंट्स पर होना चाहिए और एक का गूगल को ओपन करें और दूसरा एमएस एक्सेल को ओपन करें प्रैक्टिकल नंबर 2 होगा क्रिया का प्रोजेक्ट बनाना एक स्टोर its name and author name and open in which stores page number and publisher name ये आपने पेज बनाना है इसके ऊपर हेडिंग इंसर्ट करेंगे जो बुक का नेम और ऑथर का नाम शो करेगा और एक आपने फोटो उसमें लगाना है जो का पेज नंबर और जिस पेज में शामिल किया मिस किया उसका नेम शो करेगा कई प्रैक्टिकल आपका ये है जैसे कि मैंने टेक्स्ट लिखा है और इसके अंदर जो चीज़ मैंने ऑप्शन इस्तेमाल किया है उसमें जैसा कि आप जानते हैं